Buongiorno a tutti! Sono tutte belle le mamme del mondo quanto un bambino si stringe nel cuore sono le bellezze di un bene profondo sono le bellezze dell'umanità e gli anni pazzano i bimbi crescano le mamme invecchiano ma basta dai basta in piedi in piedi per Franco in piedi dietro esulta i sassi ballano saluta a tutti ciao a tutti